Claudine, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Collio e Quay. Sono Claudia Azzano e vi aspetto con le mie specialità. Cosa aspettate? Claudine, food, wine, music e sei in pole position. Ben ritrovati gentili amici e amiche alla visione all'ascolto a questo appuntamento delle notizie flash dal Friuli Venezia Giulia. Diciamo subito che dopo aver letto il flash ci sarà anche uno speciale proprio a seguire. Allora partiamo subito con le notizie flash. Incidente stradale nella notte lungo il tratto cittadino della regionale 56 a Mossa in provincia di Gorizia. 2 giovani finiti contro un muro di una casa. Nel violento impatto il conducente ha riportato gravi ferite e si è deciso il trasferimento con l'eliambulanza all'ospedale di Udine, dove si trova ricoverato in prognosi riservata ma fuori pericolo di vita. L'altra persona coinvolta è stata ricoverata nel vicino nosocomio di Gorizia, per lui ferite lievi. Rilievi da parte dei carabinieri del NORM di Gorizia sul luogo del sinistro assieme ai vigili del fuoco del comando provinciale isontino. Un trentenne invece, residente nella Bisiacaria, è rimasto seriamente ferito a seguito di un violento impatto avvenuto poco dopo la mezzanotte nel centro di Monfalcone. Il ragazzo a bordo della sua auto ha perso il controllo del mezzo, finendo la sua corsa contro un'altra auto in sosta. Soccorso dei sanitari, è stato trasferito nel vicino ospedale di San Polo, dove si trova ricoverato fuori pericolo di vita. Rilievi di legge da parte dei militari dell'Arma, del nucleo radiomobile dei carabinieri di Monfalcone, sul luogo del sinistro con una squadra del locale distaccamento dei vigili del fuoco. E ora, come detto, apriamo, queste sono le notizie, ora invece apriamo il discorso relativo allo speciale. Sigla. Conferenza stampa di fine anno ieri a Trieste. Allora andiamo a vedere in sintesi quello che ha rilasciato il presidente della regione Friuli Venezia Giulia, Massimiliano Fedriga. Governatore Fedriga, un bilancio del 2021 ancora contrassegnato dalla pandemia, in cui la regione però ha dato prova di resistenza e anche di ripartenza. Sì, devo ringraziare tutti gli attori della Regione, non è merito di un'amministrazione regionale dove ci auguriamo ovviamente di aver dato il nostro contributo importante, ma di un sistema, dalle imprese ai lavoratori ai volontario singolo che si è messo a disposizione della nostra comunità. Su questo i dati sono importanti, abbiamo avuto una crescita e una ripresa importante nel 2021, dobbiamo consolidarla e strutturarla per il 2022 e in questa direzione va anche la legge di stabilità che abbiamo votato in aula la scorsa settimana. Risorse straordinarie per il 2022 e un forte investimento sull'innovazione. Innovazione e sviluppo sarà uno degli asset fondamentali che dovrà valere da qui ai prossimi anni. Non a caso circa 100 milioni di euro all'anno mirati alla crescita messi a disposizione, dove non vogliamo semplicemente o solamente potenziare quello che già c'è, che ci auguriamo avvenga, sia ben chiaro, ma anche attrarre nuovi investimenti per creare nuove opportunità di lavoro, anche di elevata qualità, e soprattutto rendere il Friuli Venezia Giulia al centro di quell'area geografica, al centro Sud Europa, che è fondamentale, possiamo diventare un punto di riferimento veramente importante anche in termini di ricerca e di sviluppo. Avete messo in finanziaria e ne arriveranno altri sul territorio del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Che ruolo pensate di svolgere come Regione? Ovviamente dipende dall'argomento. Sulla sanità, per esempio, noi stiamo strutturando il piano quando oltretutto sarà definitivo, quando ci stanzieranno definitivamente le risorse, però stiamo facendo un potenziamento enorme, lo ricordavo in conferenza stampa, dal 2013 al 2023 ci saranno circa più di 1,5 miliardi di euro messi a disposizione sul potenziamento del sistema sanitario. La Regione di suo ha messo già moltissime risorse a disposizione e continuerà a metterle perché pensiamo che soprattutto dopo la pandemia la sanità deve rappresentare uno di quegli asset fondamentali non soltanto per la tutela della salute, ma abbiamo visto che una sanità che funziona è anche tutela economica. Una cosa che mi è sembrata interessante tra le ultime che ha detto è stata quella legata agli investimenti in economia e sulla possibilità di attrarre in regione imprese estere di grandi dimensioni per fare ricerca e sviluppo. Su quello noi abbiamo messo a disposizione su una linea specifica 15 milioni di euro
che potranno essere utilizzati se grandi realtà del mondo della ricerca vorranno investire in partnership con la Regione. È spesa corrente, quindi potrà essere utilizzato per pagare il personale, per fare nuovi sviluppi qui in Friuli Venezia Giulia, e quindi ci auguriamo che possa essere maggiormente attrattiva, oltre a quello che già il Friuli Venezia Giulia è, per attrarre questi investimenti, perché vuol dire favorire la nascita di filiere, vuol dire favorire la nascita di start-up, vuol dire potenziare le realtà presenti già nella nostra regione. Torniamo dunque in studio, chiudiamo qui questa edizione live del mattino, grazie come sempre per la visione e l'ascolto, ulteriori aggiornamenti sul nostro sito friulitv.net. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato a orzo distico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.